Salah, tira giro, Rade, incredibile, Salah Ecco la pezzi, una sulla parte più inter-sinistra Sta partendo Salah, tocca per lui, attenzione, Salah Mezzo pallonetto, Salah, Rade ancora, Rade ancora Proprio lui, sempre lui, 2-0 Liverpool, contropiede, Bicidia Due giocatori fantastici, però dobbiamo dire La famiglia è intenzionata a vivere a casa sicuramente Applausi in questa settimana, generale, Anfield La supporters di Asport just hanno avuto un figlio Cristiano Ronaldo e il suo figlio hanno perduto un figlio È desiderato, e Anfield sympathizzano And they're singing, you'll never walk alone On the back of it, for Cristiano Ronaldo Respectful class It's here for brave Bradley Lowry Sunderland's mascot tonight The man who's diaposed with Kato And they're looking to raise somewhere in the region of £700,000 Piles to Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.